SILENTO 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 Fratelli miei, sono stato in tanti luoghi strani, ma questo non scherzi. Sì, neanch'io sono mai stato nella pancia di un gigante. E tu? Non diremo che non volessero cercare. Non è successo. Sì, è un'altra parte. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sognavo spesso di essere mangiato Dei sogni non bisogna? Non ho paura, mi ha solo fatto ricordare come mi sentivo quando ero bambino Troviamo la stampa Ah, l'odore è migliore di quanto pensassi Ricorda la birra allerica che fermenta, è piacevole Sei così strano, laggiù c'è qualcosa Ah, qui l'acqua sembra che bruci, è acqua, non è vero? Sì, più o meno Posso scendere? Ecco il martello Qua? Possiamo attraccare qui? Tracchiamo qui Non c'è niente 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 Se fosse più vicina Posso fare niente? Non c'è niente come una firma, no? Come una firma, come una firma, Mimir, dove avrà messo il tuo occhio Dino? Non lo so, mica posso vederci dall'occhio Sì, è un occhio Forse dovrei piantarmelo in testa per non perderlo Piano, dai, piano Grazie fratello, è bello riavere la profondità visiva Ma lì come ci vado Lascia che cazzo Sembra tutto troppo semplice però Ma come ci torna? Tre partaglie di trasporto Ah, c'è questo Cioè andiamo e andiamo Come va Mimir Beh, non posso dire di sentirmi di nuovo completo Ma è un miglioramento Il bifrost è intatto Andrà bene Allora abbiamo tutto Andiamo verso Jottenheim Ora nessuno ci fermerà Hai mai sentito l'espressione sfidare la sola? Questa è stata zitta Zitta, no? Quindi come usciamo? Segnaliamo Bene Che succede È stato piuttosto terrificante Che la nostra presenza disturbi la pancia di Jormungandr No Qualcosa non va Che gli succede? Non va bene Che sì L'hanno colpito Cos'è? Sbrighiamoci Non posso che concordare Vieni qui E partire l'equilibrio La barca si muove Stop Lo scudo Che ha fatto secco Ragazzo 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 No Sto bene Mi ci sto quasi abituando Che gli è successo? Siamo stati noi? No Qualcos'altro Il gigante è morto Perché il serpente ci ha lasciati qui? Guarda Vedo le cose più chiaramente Vedo le cose più chiaramente Non sai dove si trova? No Ma tra boschi e campi e che già il suo nome Dovrebbe trovarsi qui a Midgard Da quanto non lo vedi? Da molto tempo Da prima che tu nascessi Perché sei così distante da me? Che cosa c'è? È successo qualcosa? Laggiù Lo sapevo Che colpendo il gran serpente Mi avrei fatto uscire allo scoperto Avete una qualche idea? Una vaga idea? Di quanto mi siete costati? Figlio mio Madre Sono qui Non scappare Non ne ho nessuna intenzione Madre Lo so che sei ancora arrabbiato Lo so che Quello che provi non è cambiato Ma io voglio Che cosa provo? Cosa provo io? Sai Ho passato gli ultimi cento inverni A immaginarmi Questo momento Ho ripetuto Nella mia testa Tutto quello che ti avrei voluto dire Ogni parola Perché tu capissi Esattamente Quello che mi avevi rubato Ma adesso Mi rendo conto Che ormai Non mi interessa Che tu capisca niente Non ho bisogno di te Per niente No, stanne fuori Gratos Non ha niente che Sulla strada che hai scelto La vendetta Non troverai la pace Io lo so A te A te io penserò dopo Prima la famiglia Ah, sì Non ti è abbastato? Oh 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 La tua magia Di Di Non ho bisogno di te, non ho protegito la persona! Tu hai protegito me? Strega eroista! Ho detto un pazzo! Raph! Meglio che tu stia lontano, ragazzo! Non sarà un bello spettacolo! Non gli farai del male! No, ragazzo! Come vuoi! Fermo! No! No! Atreus! Tu sanguini! Respira, ragazzo! Respira! Non è il mio sangue! Che sta succedendo? Posso sentire il dolore! Posso sentire il dolore! Posso sentire tutto quanto! No! Ora è... vulnerabile! Oh, può! No! No! Ho, ho ho! Ho, ho ho! Ho, ho! Grazie a tutti.